preghiera della sera o dio che riveli la tua onnipotenza soprattutto con la misericordia e il perdono continua a effondere su di noi la tua grazia perché camminando verso i beni da te promessi diventiamo partecipi della felicità eterna per il nostro signore gesù cristo tuo figlio che è dio e vive e regna con te nell'unità dello spirito santo per tutti i secoli dei secoli amin